Posto San Miniato, Omegna rafforza il suo primato nel girone A. Firenze riprende la corsa, sbancando Domodossola, tiene il passo ma fatica Piombino, che con Oleggio la spunta solo grazie ai liberi di Iardella. Fa meno fatica Alba sul campo della Virtus Siena, nessun problema per Vigevano che schianta Montecatini e per la Sangio sul velluto contro Pavia. Capo interno a sorpresa di Valsesia, contro una Cecina rinata grazie a coach Russo. A centroclassifica lo scontro diretto Varese-Empoli lo decide Planezio per la Robur, di pura esperienza. Sempre più equilibrato il girone B. Pesanti KO di Cesena a Lecco, Conteghini ancora decisivo e di Faenza a Padova, con Ferrari in grande spolvero. Oltre ai biancoverdi ne approfitta anche Orzinuovi, che con Tassina ripiega la Bernareggio di Laudoni all'overtime. In zona playoff Cremona ferma una rognosa Olginate, mentre l'Urania in un tempo piega la Sambe. Ozzano beffata da Lugo grazie al buzzer beater di Seravalli. Sorride anche Crema contro Vicenza con Legnini decisivo. Idem Scandiano con Desio, fanalino di coda. Nel girone C la rimonta di Bisceglie costringe San Severo all'overtime, ma le bombe di Scarponi e Rezzano blindano l'imbattibilità dei Downi. A meno 4 Pescara, anche lei brava a contenere la rimonta di Teramo in un derby all'ultimo sangue. Segue Fabriano, con Silver Bryan subito in palla contro Campli, quindi Senigallia, facile su Catanzaro e poi Chieti, Corsara ad Ancona. Civitanova KO contro Nardò, che la raggiunge a quota 16. Corato, trascinata da Mauro Stella, tiene duro nel finale, strappa i 2 punti a Giulianova. Sorprese a Valanga nel girone D, secondo KO stagionale di Caserta, che contro la Luis paga a caro prezzo i tecnici Abbottioni e Ciribeni. Salerno soccombe alla nuova Napoli targata Bagnoli, con Chiera e Dincic autori dell'impresa del Palasilvestri. Torna seconda Matera, che con Merletto stringe i denti e batte la Ju Roma, ma anche Palestrina, che con Rossi condanna la Viola. Entra in zona playoff Costa d'Orlando, che asfalta Valmontone. Più scontati i successi dell'HSC su Catania, di Scauri sul parquet di Pozzuoli e di Palermo, che surclassa Battipaglia.